Ciao esploratori, siamo venuti in Valsesia ed è una cosa un po' particolare per due motivi, anzi tre. Primo perché è il compleanno di Lea. Brava la Lea, brava la Lea! Oggi compie 7 anni! Yeah, Lea, 7 anni! Il secondo motivo è perché sperimentiamo una sorta di van life, cioè dormiremo nel vitto in un campeggio. Insomma, come fosse un po' un camper, però in realtà non lo è. Terza cosa, perché questa volta siamo in compagnia di amici che adesso vi andiamo a presentare. Ok, ma dove siamo? Ma perché la nostra amica Simona, che è la nostra cara amica naturalista, ricercatrice, non ce lo spiega lei, Elefanti marini non ne ho trovati. che lei da tanti decenni E anche ho guardato questa... se c'era un'orca per caso nel fiume, non c'erano Un'orca orche fluviale. e Però- neanche un pinguino. Però guarda, tu giuro. vieni, Ho visto distributori di caffè, li ho visti. tu vieni qua da decenni. Io da sì? 30 anni vengo. Ecco, allora Guarda, siamo a conoscono metà meglio. strada fra Cadiglianzo, anzi forse un filino più vicino alla Peccia. Siamo in Valvogna. Se continui, cammina, arrivi al rifugio Spizzo Sottile, svalichi e arrivi a Gressonei. Ecco io. Ma devi camminare parecchio. Sì, da dove sono venuti i valser che hanno Esatto. creato Pecce, i primi insediamenti con lo studio. Infatti questa era una delle valli importanti perché era la valle di comunicazione fra Gressonei e Saint-Jean. Sì. Saint-Jean, sì. E se non sbaglio a Peccia c'è una chiesetta con una targa dedicata all'ultimo, non so se era un prete, un ecclesiastico, che era diciamo l'ultimo durante i passaggi antichi delle valli, che era stato allo Spizzo Sottile come guardiano. Ah, Credo ci sia una targa. Se ci arriviamo, andiamo a vedere. siamo in compagnia dopo quasi 30 anni di Simona, di Rossana e Cristina, che ho conosciuto durante il corso di arrampicata col CAI del 93, fine 92, inizio 93. Mitico corso, ovviamente il miglior corso del CAI che ci sia No, mai vabbè, stato, c'era anche alpinismo che ho fatto, che era buono. No, ma vuoi mettere la gente che c'era nel corso? Beh, diciamo che aveva una certa selezione. E io e te, Simo, eravamo discenti, mentre il Master Rossana era un istruttore, lo è ancora. Grandi. Erano 30 anni che non ci vedevamo. E io ho riconosciuto la Simona per strada. Attenzione, Così. certo, perché quando No, si è vabbè. giovani dentro. No, no, ma sei veramente, non dico uguale, ma sì. Sai la cosa che mi ha impressionato, Simo? La voce. Sì, ma è anche la tua, io la ricordo, è anche la tua qui, Sì, sono uguali. Sì, La mia? sì, Anche, sì. Anche bene. Cambiano poco le voci. No, le voci cambiano poco. E quindi sono molto contenta, siamo molto contenti. Monte Grappa, l'altro si chiama, aiutami, Schiavia. A Peccia non credo che ci arriviamo, ma vorrei andare al ponte napoleonico, costruito verso 1800 quando c'è stata l'invasione di Napoleone Bonaparte. Però Ponte Napoleonico è dopo Peccia. Sì, lo so. Ah, ok. Ah, no. Comunque siamo in Valvogna, che è una valle laterale della Media Alta Valsesia, in provincia di Vercelli. 1300 metri, abbiamo superato la linea insubica, 1360. di cui ne ho scoperto che geologicamente è molto interessante. Quindi seguirà un altro video. Quindi seguiranno ad esempio sul condotto magmatico del supervulcano della Valsesia. Intanto che camminiamo verso la meta vi voglio raccontare dell'idea di dormire nel nostro van. Io parlo, ma se volete possiamo conversare qui sotto nei commenti.
Il fatto è che vivere su una carrozzina è molto più complicato di quello che potrebbe sembrare. Per noi fare un weekend fuori casa significa trovare strutture ricettive per dormire e fare le cose minime di cui tutti hanno bisogno. Come tutti, ma con qualche caratteristica particolare in più. Più il posto che ci interessa è selvaggio, meno è probabile riuscire a trovare una soluzione. Nella maggior parte delle volte non esiste proprio. E comunque, anche nelle città più accessibili, si tratta di un lavoro di preparazione e ricerca lungo e complesso, e magari solo per un weekend. Per cui solitamente siamo limitati ad andare in posti con una distanza da casa tale da poter anche tornare in giornata e dove il viaggio non sia troppo lungo, in modo da avere anche qualche ora a disposizione per vivere le nostre avventure. Se poi si devono togliere anche le lunghe ore di preparazione a casa, ciò che rimane è poco. Ma siccome noi vogliamo sempre vedere cosa c'è oltre il prossimo limite, ci siamo detti, perché non proviamo a dormire nel nostro van? Ok, ma come? E così abbiamo ragionato su come trasformare la carrozzina di Emanuele in un letto per il tempo necessario, proteggerci dal freddo e occuparci un minimo della nostra igiene. A me basta un materassino gonfiabile, un sacco a pelo e il nostro vite è sufficientemente lungo per starci comodamente entrambi. Lei ha il suo sedile preferito ed è di poche pretese, ma per Emanuela? Ci siamo riusciti. L'idea è stata quella di sfruttare le capacità di inclinazione della carrozzina elettronica, aggiungendo dei cuscini gonfiabili e non, per compensare i vuoti, più tutto un sistema per coprire Emanuela, rimanendo sempre sulla carrozzina, e mentre si dorme la carrozzina viene ricaricata. Ha funzionato, ma è stato comunque molto faticoso, con tantissime operazioni da eseguire e circa 2 ore impiegate. E considerata l'ora tarda, non è stata una passeggiata. Questo è il principale motivo per cui non abbiamo fatto riprese durante tutta l'operazione. Magari in un'altra occasione cercheremo di documentare tutto quasi e mostrarvi in concreto il come. L'avevamo già fatto una volta, tra i monti e nel nulla. Svegliarsi all'alba con il sole che sorge tra le vette è impagabile. Questa volta abbiamo provato un campeggio e bisogna dire che ha i suoi vantaggi. E sembra che nel frattempo siamo arrivati alle porte di Peccia. E niente, allora Peccia non ci si può tutto andare, anche se lì un po' si vede, sono molto belle quelle case, probabilmente l'hanno ristrutturate, però 1300, e là si vede un bel ponte che attraversa il fiume Vogna, solo che è la mulattiera, cioè io non ci posso andare e quindi non posso andare al ponte napoleonico che si vede dalle immagini del drone e mi girano un po'. Adesso torniamo giù, andiamo alla macchina e poi andiamo al campeggio. La nostra piccola avventura, vissuta con grandi amici, volge a termine. C'è ancora del tempo per stare assieme, ridere ed essere felici. Poi ci prepareremo per la notte perché domani ci attende qualcos'altro da esplorare e da cui lasciarci meravigliare. Se vorrete ci potrete seguire nel prossimo video, magari iscrivendovi al nostro canale. Nel frattempo grazie per il tempo che avete passato con noi. Ciao e alla prossima!